Sono Enrique, lui Edoardo, veniamo da Orbetello, Toscana. Siamo qua per studiare, soprattutto musica e arti visive. Niente, siamo venuti a Saronno, invitati da un'amica e ci è piaciuta questa idea perché comunque ci piace le varie opportunità, per quanto bizzarre possano sembrare. Ecco, Orbetello, Saronno è molto una distanza grande, però può creare belle opportunità. Il nostro lavoro si chiama Sistema, Ritmo 02. Ma volevo giusto precisare che si chiama Ritmo 0.2 perché fa parte di un trittico che riguarda una specie di riflessione, studio su il rallentamento del ritmo all'interno della società tramite vari dispositivi, esatto, tramite varie strutture. Nel senso, è un discorso abbastanza ampio perché diciamo che implica varie cose, implica vari campi, diciamo che mette la mano dentro vari campi, tra cui appunto il suono è uno degli argomenti tramite il quale siamo stati invitati qui al Festival dei Cinque Sensi. Ma non è l'unica cosa, il fattore uditivo non è assolutamente l'unico fattore. Allora, questa cosa del rallentamento, che dopo magari ci spiegherà meglio Enrique, è il fatto dei ritmi che oggigiorno ci sono nella nostra società. Siccome la modalità con cui le persone si approcciano alle cose che vedono, alle cose che sentono, alle cose che imparano, è sempre una cosa molto istantanea, molto veloce, e mai si fermano a riflettere sui secondi significati possibili delle cose, i significati anche più nascosti, più segreti e magari più profondi e quindi magari più veritieri, non si sa. E quindi noi abbiamo fatto, partendo da una semplice riflessione su un gesto lento che inducesse alla meditazione, alla riflessione, e quindi a una concentrazione molto, molto distesa, molto, molto allungata. Abbiamo osservato, perché noi stessi abbiamo imparato, non è che abbiamo creato totalmente l'opera, noi stessi abbiamo imparato da quello da ciò che ci veniva automatico fare. Abbiamo imparato che c'erano moltissime relazioni tra questo rallentamento che noi cercavamo e il suono stesso che era provocato dal nostro gesto. Gesto e suono. Perché, esatto, perché questa relazione che c'è tra gesto e suono riguarda la base fondamentale di ogni suono che esiste nell'universo, che sarebbe la funzione sinusoidale. La scienza ha scoperto che ogni suono è composto dal suono sinusoidale, che è l'atomo, proprio la cellula base del suono. E questo rumore, questo gesto che noi facciamo produce un suono che si chiama rumo, che è molto simile al rumore bianco, che è l'insieme di tutte le frequenze udibili. E questo suono si ritrova in natura, nel mare, nel vento, in molte, anche semplicemente appunto Nella cascata. in una carezza, per esempio, nella cascata, esatto, Nelle onde. nelle onde. E tra l'altro, cioè, appunto, cioè, abbiamo scoperto tantissime relazioni tra questa onda sinusoidale e molti fenomeni naturali, sia nelle persone, sia nelle onde elettromagnetiche che vagano per il cosmo, sia le onde stesse del mare sono una funzione sinusoidale. E quindi abbiamo semplicemente, noi non vogliamo spiegare troppo al pubblico tutte queste relazioni perché vogliamo che arrivino a livello inconscio. Non vogliamo che le persone traggano da questa cosa i loro significati, quello che vogliono, non vogliamo imporre niente, perché l'importante è che si fermino a riflettere, quello è l'importante, che gli arrivi. Sì, Che rallentino e niente, cambino di qualcosa. il loro ritmo, diciamo, quotidiano e rallentino per sentire la realtà in modo diverso, un po' più meditativo, più governato più dai sensi che dalla ragione, ecco, che dall'intelletto. Dunque, altre cose che riguardo a questo rallentamento sono il fatto la consapevolezza che rallentando. Quando rallentiamo, quando rallentiamo il nostro ritmo interno di pensieri e di anche motorio, ci accorgiamo che la realtà cambia, cioè abbiamo modo di assaporare il reale e ciò che abbiamo intorno in modo più profondo in un certo senso, cioè se passeggiassi in natura, ad alla stessa andatura in cui passeggio per Milano Centrale. Non sarebbe altrettanto ricca l'esperienza, anziché cioè, camminando invece
lentamente, ecco, in modo molto lento, assaporando ogni suono, ogni colore. È un altro ritmo, un altro modo di sentire il naturale, e questo ci siamo interessati tanto a questo, a come alterare il ritmo interno degli esseri umani allo scopo di rendere la loro esperienza percettiva più ricca. Thank you.
Ci sta, dai. Chissà dove l'ha presa, figa. Nei suoi momenti di delirio. Vedo cieli neri in notti bianche. Vedo demoni con facce d'uomo. Vedo la morte in una busta paga. Vedo omosessuali fare figli e presidente del mondo che ha 8 anni. Vedo guerra di cartapesta e torta in faccia. Vedo cactus mescalina sparati in alto nella notte asciutta e lucente. Vedo popoli cancellati e il passato che affonda nella figa della galassia. Vedo musei fatti d'acqua e nudità antica. E l'angoscia della verità nella folla inferocita. E vecchi manager impiccati alla porta di casa. Vedo Dio e non è Dio, e se lo è stato ha deciso di smettere. Vedo un anticristoforo Colombo che se ne va a sopprimere l'ultimo mondo scoperto. Vedo sanguisughe che salgono sull'Everest e cavalli meccanici impazziti. Vedo scimmie fumare hashish in caverni simili a navi spaziali e alieni che ci insegnano l'arte. Vedo 5.000 botti di vino nella mia casa a 70 anni. Vedo il sangue del diavolo che disseta femmine calde. Vedo manicomi per avvocati. Vedo mio figlio conquistare il mondo e farne una carneficina. Vedo mia figlia in una comunità hippie nel 2050. Vedo l'infinito che finisce. Vedo lo sputo sullo sputo. E così sia. Si muore di caldo. Si muore di caldo. Bello il finale, oh. Bravo Stefano. Insomma, in questa poesia non ci sono proprio cose solamente belle, anzi, va a toccare tanti temi che non sono socialmente accettabili, ecco, diciamo. Chiamiamoli così. Suona, rispondi te. Dille a mia moglie che sto... Hanno distrutto quest'epoca col sangue di infanti neri che ancora leccano detriti mentre sciacalli gli asportano la spina dorsale per farci un tavolo dove i giganti del potere possano bagnare di champagne le lacrime del domani. Il futuro di quel che saremo senza l'oggi digerito, inghiottito da questa follia di una generazione stuprata e sventrata, sbalordita e sconfitta.
Fango e cemento soffocano l'opinione. Memoria di un passato cancellato, in mano ai libri di storia che un giorno celebreranno energia nuova, di una prossima stirpe che dimenticherà tutto e spaccherà i confini. Vedremo albe infuocate in fiamme, fogli sporchi di letame, di governi assassini di parole. Le frasi muteranno in numeri e i numeri saranno verbo, e il verbo sarà una sola pagina per 10 soli uomini che impartiranno ordini. Esigiamo la fine di padroni che ignorano l'arte della filosofia. Diamo fuoco agli ombrelli e rosicchiamo le montagne. Vogliamo strade da ingoiare senza conoscere. Inseguiti dall'ombra magnifica del riscatto, supplichiamo alla ragione di liberarci. Menti imperfette scuotono e sparano e impongono segreti. Siamo infiniti, è solo che non lo sappiamo. Mai morti, senza alcun limite, tutti pazzi, solo che non lo sappiamo. Maledettamente bravi a fare tutte le cose sporche che la società reclama. Dovremmo costruirci un aspetto come se fossimo cose da ricordare per sempre, come bellissimi quadri e opere immortali. Guardiamoci, non siamo che lingue corrotte e non c'è parto senza urla. Sfidiamo la morte scopandola sotto il tappeto. Il porno dilaga nelle case, i vecchi masturbano tredicenni nei garage e Cristo è solo un venditore di pace sbattuto in croce. Balordi e farabutti e giovani fregnoni si ficcano a pagine di letteratura morta nello stomaco. Tutti rimangono senza parole quando la vergogna canta il suo delitto. Tutti temono di perdere qualche cosa, temono la solitudine, ma anche il sole splende solo. Trasformati dall'evasione intellettuale, imitano una faccia che di vero non ha niente. Siamo nuvole che cagano pioggia chimica. Siamo capelli del morto attaccati al cadavere nel ricordo del sogno. Siamo finiti e finti. Siamo esangui e viviamo. Siamo capaci e mentiamo di non saper essere stati. Fare per essere fatti nel fare di un fatto che farà tutto. Non sappiamo nemmeno parlare, lasciamo che la TV lo faccia per noi, saturi di questo imbroglio collettivo. Tutte le menti urlanti sono cani che mordono la coda della nostra entità. Non sappiamo più nulla se non il nulla che respiriamo. Ormai nessuno è più senza peccato. La moltitudine avvilisce, piange il cancro, vende figli e getta il tempo in pasto alle peggiori macchine del diavolo. Macchine capaci di entrare nei corpi e pensare come un uomo. Distruggere costruendo, annientare l'uomo costruendo l'uomo, distruggendolo, avanzando comprendo l'uomo. Perché il sangue nel Dio finto che hanno creato per disegnare un padrone onnisciente. Siamo eredi di lampi atomici, accecati da simulate fandonie visive. Laddove una finestra delineò un fuori, una parete stabilì l'appartenenza. Ma è esistito un solo magnifico tutto, e non è mai appartenuto a nessuno, tantomeno a coloro che siedono insolenti sulla miseria convinti di possedere il mondo, perché disumanamente lo hanno saccheggiato. Ma il mondo è una palla furiosa e bellissima, così potente che è madre ad ogni avvenimento e suona musiche segrete che nessuno conosce. Avremo baci e sollievi. Le dita punteranno verso il sole. E quando verrà il tempo, estenuanti addii, la pioggia ci cadrà sugli occhi silenziosi e lasceremo madide stanze chiuse a chiave, in alloggi desolati e vuoti. Che caldo. Grazie.
Grazie. Stefano Asganaway.